Venerdì parte. Forse. Posso venire io? No. Sono bene in bichini. No. È così. È la vita. Non lo ricordavo così su un braccio. È vero, è uguale. È vero, è vero. Sì, è vero. È vero. È vero. È vero. È vero. Ehi! Ehi! Di fai scarti? No, di finisce. No, di finisce. Ah, lui si prepara questa la... Eh, mamma. Brom, mamma. Brom, mamma. Brom, mamma. Brom, mamma. Brom, mamma. Brom, mamma. Grazie.